E' solo gelosa Ah hai detto che devo andare tutta a destra Quindi deduco che devo fare Oh si, guarda Ma la miau Ma la miau E' impossibile Allora l'azione è stata bella Porca puttana Happy birthday Porca troia Grazie Michael Grazie porca troia Penso che sia il regalo per il compleanno La donazione Grazie mille Poi era silenzioso Qual è il maglianino? No il Michael Con la maschera bianca Michael porca dio porca Rompipalle E qua dobbiamo Come è uscito dietro di me? Quasi finito le carte Ma Salve dentro cosa sta succedendo Oh Ma perché? Sta andando nel loop No va bene No No va bene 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.